Allora, quello è il tuo vero regalo Grazie papà Che ti ama tanto Perché tu sei la sua principessa Oh, piano Che cos'è? Questa parte l'ha finito? Ma non farli Apri Ora non farli più Oh, che vero Quello è l'XL Sii contento? Ti piace? No papà, aspetta Ma hai visto lo scherzo Per vedere che è vero Che noi non abbiamo le cose false